Che bambola! Mi trovavo per la strada circa l'una e trenta e tre l'altra notte mentre uscivo dal mio solito caffè quando incrocio un bel mammifero modello cento e tre Che bambola! Riempiva un bel vestito di magnifico lamento Era un cumulo di curve come al mondo non ce n'è Che spettacolo le gambe un po' rotendo credi a me Che bambola! Ehi, ehi, ehi le grido piccola Dai, dai, dai non parla stupida Sai, sai, sai io son volubile Se non mi baci subito tu perdi un'occasione Lei si volta poi mi squadra come fossi uno stracione So, che si instinctua ai chiest tu perdi tú Dai, tai come si gioia! Dovete insects